Grazie a te. Pian piano nasce il nostro amore, e come mi vedesti, un enorme sorriso ti tagliò il viso. Ti stravolsi la vita, te la resi migliore, ti riempì le notti e i giorni di vita, vita che ha bisogno di te. La paura di farmi del male era tanta, l'inesperienza, ma imparammo insieme. Facemmo crescere due corpi e un cuore, ed ora devo tutto a te. Mi hai donato la vita, permettendomi così di scoprire il mondo, quel mondo che non avrei mai potuto vedere, se quell'amore incondizionato non fosse nato.